Cari nipoti, oggi voglio parlare di una cosa particolare, ovvero di contaminazioni. E la Sardegna di contaminazione ne ha avute... non stiamo a parlarne, tantissime. Più di quanto potessimo contare, la Sardegna ha avuto influenze da una parte e dall'altra. Non sto scherzando. Ma oggi vi voglio parlare di una contaminazione, forse la più recente che si sia mai vista nel genere umano. Quale? La canadese. Tutti conosciamo la tenda da campeggio. Ma come mai? Perché canadese? Cosa c'entra questa con questa? È la bandiera del Canada. Ma che cosa c'entra? Tranquilli, c'è una spiegazione a tutto. Facciamo un bel viaggio all'indietro. Alla fine della seconda guerra mondiale, dopo l'8 settembre, le forze anglo-americane si sono instaurate nel sud d'Italia e quindi anche in Sardegna. Ma tra gli inglesi e gli americani c'era anche un reggimento che era costituito da soldati canadesi che si erano instaurati per lo più a Cagliari e la mattina approfittavano della bellezza del Poetto per fare le loro lunghe corse mattutine per sciogliere i muscoli. Ma non utilizzavano le solite paladrane o tute mimetiche, no, utilizzavano delle tute molto strane, solo per fare attività ginniche. Le prime volte, quando questi canadesi passavano vestiti così, i sardi dicevano: "Ma te questa cosa? E te sei posto? Su pigiama?" Incredulità a parte, queste tute alla fine sono entrate anche nella vita dei sardi e soprattutto nella vita di tutti gli italiani, e non solo. Ma i canadesi avevano delle abitudini anche culinarie particolari. Frequentavano spesso e volentieri le pizzerie di Cagliari e chiedevano sempre una pizza margherita con l'aggiunta di prodotti che loro erano abituati a mangiare, i loro gusti preferiti: i würstel, il prosciutto cotto e i funghi champignon. Questa miscellanea di gusti così particolare, tanto amata dai soldati canadesi, aveva suscitato un po' di curiosità nei pizzaioli che alla fine hanno provato ad assaggiare questo mix così particolare, ed è proprio così che alla fine hanno deciso di inserirlo nei propri menù, creando la canadese. E così, piano piano, radicalmente, queste abitudini dei soldati canadesi si sono instaurate nell'abitudine sarda, così che la canadese non è solo la tenda da campeggio, ma anche la pizza e la tuta da ginnastica. Ecco perché si chiama canadese. Piccole contaminazioni nella storia hanno trasformato la Sardegna in quella che noi conosciamo, ma ci sono tante altre contaminazioni sicuramente che meritano di essere scoperte, e io non vedo l'ora di scoprirle insieme